Meditazioni Solo quando ho provato il niente, avrai L'immagine troverai che resiste Ancor come un riflesso, ma d'un sogno Sarai Infrangibile In un libro degli anni trenta, Alessi E la morte non avrà dominio Erano tempi difficili quelli, come adesso La città in cui vivo è un deposito E c'è una sola stagione D'inverno ed estate È tardi Tardi nel mondo, lo so Per un segreto Per un amore E allora Leggo i poeti E cerco nel deserto Nel deserto L'acqua E le rose Continuo In breve Indirizzo Canti Alla vita E preghiere E ripeto Come negli anni trenta E la morte Non avrà potere Febbraio e mesi di febbri Un vero pensiero Del sole opaco Non ha inizio preciso C'è la brina sui prati È così Come un abito Il vento che naufraga Che non è rigor mortis E risvegliarsi dei limoni Ma che tuo è chiamato incanto Un giorno che cifra l'anima Febbraio Fermati se puoi La luce che poco a poco sale Contempla E la notte che si ritira È la voce dimenticata una volta Come il niente può già sempre fare Ritrova Febbraio Con calma corteggia l'ora Il nemico che non c'è più davanti È la musica lontana E da sopra un tornante guardi E fai Allontanarsi Come la prima volta fa Una parte di te Con cui non potesti mai accordarti Chi si innamora Febbraio è una pietra miliare Con calma corteggia l'ora Sul cammino di un anno E la musica lontana Il confine E fai Che non puoi togliere Come la prima volta fa Non con le tue mani Chi si innamora Come la prima volta fa Chi si innamora Al tempo lineare Opponi il cielo circolare Opponiti Opponi il vino e il pane Al duro lavoro Opponi il gioco di un istante Opponi Opponi lo sguardo più amante Alla fretta cieca Che brucia strade e le dimentica Opponiti Opponi il passo dei sentieri E il viaggio a Piedi per le contrade E alle cose cose Ti dico infine Agli appartamenti spogliati Opponi tutti i luoghi animati Al tuo invito Risponderà l'amico Al tuo fuoco Porterà un rito Nuovo